Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle opportunità e trovo sempre la strada del successo. Io creo la mia vita. Mi assumo la responsabilità dei miei risultati perché credo nelle mie capacità. Grazie, ora che vedo sempre delle le opportunità e trovo sempre la strada del successo.